Buon pomeriggio e ben ritrovati ragazzi, io sono Lord Perso ed eccoci qui con una bella apertura sulla grande campagna che stiamo facendo al nord contro i popoli celtici, in particolare contro gli Iceni. Allora, andiamo a vedere più nel dettaglio, così vi faccio un riassunto e poi partiamo con tutta la situazione. Allora, primo punto interrogativo che è questo, dove l'esercito nemico ha attaccato Bibracte, che avevamo appena conquistato, tra l'altro una città che noi non possiamo assolutamente perdere, non tanto per il discorso strategico del posto, perché abbiamo visto che comunque riusciamo a reggere anche senza avere questa città, ma perché abbiamo investito tantissimo denaro, ragazzi, tantissimo, e non possiamo far sì che questo investimento venga completamente tolto dalle casse del nostro Stato, invece che punta invece a del nostro Stato, oddio, della nostra Repubblica, che punta invece a mantenere questo territorio proprio come una roccaforte militare, un baluardo prima di avventurarci poi in altri contesti più a nord. Abbiamo un esercito d'appoggio che potremmo utilizzare, abbiamo la legione ottava ispana che ha appena attaccato Cenabum e ne ha sottratto i preziosi, diciamo, cioè la razziata, che potrebbe andare in soccorso. Il problema è che la nostra legione, come vedete, non arriverebbe prima di almeno 2 turni, quindi questa cosa è un bel problema, è un bel problema per noi. Altro fronte caldo è Coria, dove la città è appena stata saccheggiata dai corni di Camulo, esercito degli Iceni, però noi abbiamo mandato, tra l'altro, in una tempistica perfetta perché avevamo appena tolto a Octodrun la capacità, il trattato di transito militare, noi appena tolto siamo entrati nel suo territorio, però vabbè, dettagli. Roma non chiede, fa, Roma fa. Quindi adesso possiamo andare a intercettare i nostri corni di Camulo, sempre che non scappino via nascosti da qualche parte. Per ora si sono arroccati. Abbiamo in supporto la legione nona Rapax, che però soffre il freddo a quanto pare, nel passo, che difende la città. Insomma, non è così bellissima questa situazione come in realtà sembra. Tant'è che vorrei, da strategia, partire con la spia, bloccare l'esercito, bloccare il suo movimento e magari attaccare nel turno successivo. Anche perché è inverno, ragazzi, si gela. Cioè, vediamo che la legione Augusta, in questo caso, sta soffrendo. No, non sta soffrendo perché è nel passo, però vi posso assicurare, ragazzi, che fa un freddo polare. Lo sento anche qui. L'unica nota positiva di tutto questo casino è che abbiamo un sacco di soldi, cioè ne abbiamo ottenuti tanti e riusciamo ancora a guadagnarne molti, anche se siamo in carestia, ma secondo me se riusciamo a risolvere l'assedio la carestia dovrebbe terminare. Intanto una cosa sicura è di investire i soldi in questa legione, iniziamo a potenziare un po' questa legione in previsione dell'attacco che ci sarà all'Egitto. Direi che per ora 3 gruppi di uomini vanno più che bene. Anche qui le navi devono essere potenziate. Andiamo sulla quinquereme d'artiglieria leggera, che sono allora 140 proletari. Vabbè, ce li abbiamo, però il costo è 1600. Va bene, dai, li possiamo utilizzare. Ampliamo la nostra flotta ancora. Piacerebbe anche prendere qualche quinquereme d'assalto, perché non sarebbe male. Costa 1400, va bene, lo andiamo a investire. Così abbiamo anche artiglieria e un po' di assedio qualora ci dovesse servire. Qua avevo fatto dei cambi, se vi ricordate. Stavo potenziando a livello economico tutte queste regioni, ma soprattutto a livello di grano, perché vedete siamo in carestia nera. No, nera no, però siamo in carestia, quindi insomma vanno sistemati. Poi volevo potenziare le varie strutture, tipo questa non sarebbe male. Tipo questa non sarebbe male, però vediamo quanti soldi mi avanzano in base a come vanno le guerre, perché vedete anche qua bisogna investire tantissimo. Qui abbiamo l'oro per poter da investire, quindi insomma ci sono tante cose che vorrei fare, ma anche qui vedete la fontana o le latrine adesso. Non so, comunque qualcosa qui va fatto, anche qui la cavalleria. Insomma,
Ci sono tante cose da fare, vediamo un attimo come vanno i vari conflitti. Allora, io direi di partire e partirei proprio da questo, che è un po' più semplice. Andiamo a sabotare l'esercito, andiamo a sabotare le scorte. Speriamo di riuscire nel tentativo. Perfetto. Non siamo riusciti. Ottimo, ottimo, ottimo. Quindi adesso questi se ne possono andare un po' dove vogliono, come range. Ok. Allora, io direi che a questo punto ci mettiamo sulla strada. Io mi metterei qua. Tanto non ci arrivo. Oddio, potrei arrivarci mettendomi qui. Però io vorrei mettermi qua in modalità imboscata. Ci nascondiamo nella boscaglia. Eccoci qua. E ci mettiamo pronti. Da questo lato invece io direi di... Allora, loro non credo siano in grado di passare da questo lato senza andare in conflitto con la città. Quindi io mi metterei in modalità nessuna. La città di Coria è difesa pochissimo. Però magari il prossimo turno è più difesa. Io mi metterei magari qua dentro. È vero che potrebbe essere una trappola, perché d'altronde se perdiamo la battaglia, se loro ci dovessero attaccare e perdiamo la battaglia, noi perdiamo la legione, non c'è possibilità di fuga. Però mi fido abbastanza dei miei uomini, che comunque sono... Cioè non sono proprio gli ultimi scemi, come potete vedere. E all'interno della città, secondo me, riusciamo a difenderci meglio. Quindi io entro nella città. Se riesco lo faccio cadere nella mia trappola. Vediamo un po'. Intanto qua io non posso reclutare niente perché ho tutti uomini scarsi. Va bene, li terremo così. Potrei fare un'altra legione, crearla e mandare rinforzi a Coria. Però onestamente di creare un'altra legione ancora poco mi va. Mediulanum, sappiamo che l'ordine pubblico è quello che è. Qui si potrebbe portare al livello... Quanti livelli ci sono? Scusate. Fatemi vedere. 1, 2, 3, 4. Ok. E di questa quanti ce ne sono? 4. Quindi potrebbero andare di pari passo. Io vado a fare upgrade di questa e poi in un futuro faccio upgrade di questa qua. Vediamo. Secondo me ci sono cose più redditizie da sviluppare. Tipo questa non sarebbe male, ma dobbiamo aspettare e capire come va l'attacco. Che si sa mai che questi poi scendano o roba del genere. Allora... La situazione, io userei la spia per andare a vedere se a Vesonto c'è qualcuno, più che andare a rompere le scatole, perché io ho paura che magari, perché fino a qua vedo, però vorrei capire dove sono le altre legioni, perché le altre armate di Icene ci sono di sicuro. Qui io opterei per andare in aiuto, quindi ci prendiamo un malus dovuto all'attrito, però poi mi becco tutta questa legione, quindi assolutamente sì. Queste due cavallerie le fonderemo assieme, non ha senso tenerle disunite. Andiamo a riattaccare la città e andiamo a prenderci la città. Io direi che... Ma onestamente il 96% di forze rimanenti mi sembra eccessivo, cioè... Mi sembra veramente troppo perdere il 4% della mia legione. Quindi andrò a giocarmi la partita, ma voi probabilmente non la vedrete. E andremo direttamente poi sul finale. Non ha senso farvi vedere questa partita. Che perché li schiacceremo come pochi. A few moments later. Ok ragazzi, battaglia molto semplice. Vinta ovviamente, zero morale loro. 13 perdite abbiamo fatto ragazzi, ma perché mi sono addormentato io che ho lasciato la cavalleria così buttata un po' nel mezzo, ma ovviamente non c'era possibilità di fuga. È stata una strage. Ok, perfetto. Addio. Ok, ci facciamo sti soldi, saccheggiamo, ma altri 4.000 che non fanno mai male per finanziare le nostre campagne. E subito partiamo verso il salvataggio. Vediamo quanto ci impiega. Però, allora, neanche fra 2 turni, però dovrei riuscire,
Secondo me, passato l'inverno, dovrebbe aumentare la percorrenza. Mi sbaglierò, però, secondo me è così. Poi, vabbè, vedremo. Insomma, abbiamo altri fondi per finanziare la nostra economia. Allora, andiamo a fare questo, sicuramente. Potrei fare un porto commerciale qua, però meno cibo. Meno cibo no. Siamo a -2, qualcosa abbiamo razziato, perfetto. Qua mi porta via il cibo, no. Andiamo a fare questa struttura che è sicuramente interessante. Qui ci ruba via il cibo. Qui ci ruba via il cibo, no. E facciamo la fontana. Assolutamente, ci avanzano ancora soldi. Però tutte le altre ci portano via il cibo, quindi non va bene. Allora, qui facciamo un pontile militare. Sì, va bene, che tanto non ci richiede cibo. E siamo rimasti a 2000. Con 2000 io direi che ci facciamo un'altra bella nave, giusto perché dovremmo starci dentro con le spese. Sì, dai, arte artiglieria per aiutare proprio il supporto. Va bene, vediamo. Prenderemo 15.000 al prossimo turno. Per me ci può stare. Mi preoccupa solo il termine delle scorte, però. Ah, troppe truppe dei nostri alleati, tra virgolette, sul nostro territorio, non è che mi piaccia particolarmente. Ah, è stato scoperto il mio esercito. Va bene. Aeroporto l'aggoramento, va bene, abbiamo 100 uomini caduti in totale, crisi alimentare su Roma, Ludi plebei, perfetto, che ci dà un +4 ordine e un +20 la ricchezza derivante dalla cultura in tutte le regioni. Ottimo per 4 turni, questo è ottimo. Ok, ci hanno scoperto. Niente, allora in questo caso conviene solo attaccarli a questo punto. Allora, mi faccio un po' da parte con la spia, anche perché la spia poi la voglio mandare verso altri lidi. Allora, vediamo qua se c'è un esercito nemico piazzato da qualche parte. Vediamo. Andiamo a esplorare un po'. No, sembra di no. Ok. Allora, vediamo adesso quanto riuscirà a marciare la mia legione. Come è bloccata? No, è bloccata dall'insediamento. No, lo devo riattaccare. Per forza, ragazzi, perché siamo dentro... Ma porca miseria, siamo dentro la cerchia dell'insediamento. Ah, per sto gioco. Allora, lo andiamo a fare una risoluzione. Vabbè, a questo punto allora non sto lì ancora a rigiocarla, ragazzi. Cioè... Ma niente, ci perdiamo le truppe che ci perdiamo. Cerchiamo di allontanarci da questo maledetto insediamento. Madonna. Trappola del gioco questa, Saccheggiamo. E adesso vattene via da qui. Oh, ok, ecco, perfetto, guardate. Guardate, perfetto. Vabbè, dai, non tutto il male viene per nuocere, dai. Allora, perfetto, ci rafforziamo anche con le armature. Perfetto, della fanteria pesante. Allora, potrei andare a attaccarli con questi, oppure fare una sortita. Io farei una sortita perché secondo me questi sono in grado di difendersi in maniera migliore. E poi con loro abbiamo l'artiglieria da poter risporre da subito. Siamo a -7, wow. -7, ragazzi. Troppo -7. Allora, quella ce la giochiamo, ce la gestiamo dopo. Adesso andiamo all'attacco di queste. Allora, qua, ok, sono già partecipanti. E li attacchiamo così. Ok, scappano. Scappano in quella direzione. Riusciamo ancora a prenderli. E allora andiamo. Va bene, situazione non è invariata. Qui direi, ragazzi, che ci facciamo un bel banchetto. Non sto neanche a giocarla perché tanto
li faremmo fuori in qualsiasi caso. Via. Perfetto. Abbiamo acquisito un po' di esperienza, abbiamo perso pochissimi uomini perché abbiamo persi 351 uomini, che non sono nulla. Guardate loro. Che strage. Allora, io direi che i prigionieri li andiamo. Mi piacerebbe schiavizzarli, Non mi dispiacerebbe schiavizzarli, però secondo me no. Li barattiamo e li cambiamo. E addio all'esercito sul nostro campo. Perfetto. Perfetto, un problema in meno. Rimane il problema ovviamente della fame nell'impero. Va bene, però quello non ci possiamo fare nulla. Allora, qui sono 13 truppe. Facciamo una cosa del genere. Andiamo a scambiare le truppe. Lasciamo a loro. Così, diamo le nostre truppe migliori. Adesso vi spiego qual è il ragionamento. Allora, facciamo così. Quindi qua ce ne sono 19, ne manca una. E gli diamo ancora una dei nostri. Ok, perfetto. Ora questi sono più potenti, li lasciamo nella zona proprio per difendere barra attaccare qualora ce ne fosse bisogno. E questi se ne tornano a Mediolanum e si rifanno la struttura, si rifà. Intanto che sicuramente andrà a riprendersi. Ehi, che succede? Perché non me ne fa prendere di più? Ah. Mediolanum non ci fornisce. Meno 10. Oh, sti cane. Meno 10. Insomma, non è proprio bellissimo. Meno 10. Però, ok, ce ne andiamo a fare così. Va bene. E niente, ragazzi, dobbiamo aspettare il grano. A questo punto buttiamogli dentro anche questo e aspettiamo. Allora, o salumeria più che altro agricoltura, però io ho poca roba dell'agricoltura. Questo mi interesserebbe perché sì. Questo è più sul militare, non mi interessa. Se no, mercante di vino, io qua ce l'ho il mercante di vino. No, non ce l'ho. Mercante di vino ci dà più squallore, però a me onestamente non interessa. Facciamo mercante di vino. Ok. Perfetto. E poi il resto va bene così. Allora, qua siamo pronti. Io direi che attacchiamo dall'interno verso l'esterno, semplicemente perché il mio generale è più potente e posso disporre subito delle macchine d'assedio. E vabbè, ragazzi, non c'è... Secondo me è anche inutile stare a giocarla questa. 88% va più che bene. Andiamo a fare una modalità di equilibrio. Va bene. Allora, siamo... Sì, abbiamo persi, non tantissimi, 557, loro sicuramente di più. I prigionieri li andiamo a uccidere perché non si devono più permettere. Sono fuggiti. E direi che li andiamo a inseguire con questo esercito e terminiamo la partita qua. Non vi permettete più. Perfetto. I prigionieri, anche questi non lasciamo, non teniamo pietà. E via. Perfetto. Perfetto. Allora, l'unica cosa che abbiamo lasciato indifeso questo territorio. Ci vuole un po' per arrivare dall'altra parte. Ci vorrà un po'. Però va bene così. Allora, qui intanto siamo migliorati. Andiamo a fare velocità di reintegro, assolutamente. Ok, così reintegriamo bene le truppe. Tra l'altro io da qua posso già reclutare, perché sono sul mio territorio. Eh sì. Tipo sicuramente la cavalleria andrà unita, per forza, che sono troppo deboli. Io direi di fare una... Ah, beh, certo, non ho più denaro. Siamo passati a meno 6. Ok, meno 6, va bene. Anche qui dovremmo unire qualche truppa, perché mi sa che non abbiamo abbastanza uomini per
Facciamo così. Ok, per poterle rinforzare. Perfetto, attendiamo. Qui ci siamo. Qui ci saremo. Va bene. Direi che siamo a posto. Guadagneremo 17.000 nel prossimo turno. Intanto andiamo a vedere. Costruzione completata. Che cosa? Cosa è stato completato qua? Bah, qualche struttura. Qualche struttura. Fatemi vedere se c'è scritto. Ah, mattone malta. Ok, va bene. Condizioni non stagionali, tratto acquisito della spia, va bene, non mi interessa, rapporto, bla bla bla. Ah, a proposito, no, la spia la devo spostare. La spia la devo spostare. Allora, fatemi vedere. Qua. Andiamo verso su. Vediamo un po' cosa troviamo. Eccolo qua, guardate qua. Altro gruppo degli ceni, ok. Potrebbe darci noia, va bene. Andiamo a rubare le provviste. E rubiamole anche qua. Così magari qualcosina ci rientra di provviste. Questa situazione è abbastanza stabile. Vediamo le navi qua. Ok, siamo quasi al completo. E qui la situazione è questa. Vediamo se con 800 posso recuperare qualcosa. No. Va bene. Andiamo avanti, prossimo turno. Una nuova nascita, Appio Fabio Cosso. Perfetto. Banditismo in Sicilia. Ok, crisi alimentare va bene. Grado aumentato, cioè non va bene ma va bene. Grado aumentato del nostro... Ah, il nostro console, perfetto. Allora. Sì, diamogli questo qua. Più ricchezza da parte del nostro editto. E poi abbiamo un'altra da poter dare, vediamo. Più 4 alla pressione fiscale, non mi dispiace, ma mi sa che non riesco più a farla. Niente. Va bene così, dai. Allora, bene. Abbiamo preso un sacco di unità in questo turno. Perfetto, infatti nel prossimo guadagneremo. No, vabbè, dai, comunque una cifra sostanziosa. È stata fatta una villa a Siga, fatemi vedere. Ok, andiamo subito a potenziarla perché ci serve assolutamente il grano. Quindi assolutamente. Qui possiamo fare... Qui non ho scelto il commercio, quindi andrei a fare... Dai, andiamo a fare questo, anche se i costi di arruolamento non ne ho praticamente in quella provincia. Va bene. Allora, devo dire che mi hanno rotto un po' le scatole tutte queste truppe qua sul mio territorio, eh. Cioè, qui, insomma, mi hanno rotto un po' le scatole. Tra l'altro loro, adesso io che ricordi, non sono neanche i nostri alleati più, perché... Esatto. Allora, io direi che loro che possono andare per mare ad attaccare in Amneti non hanno bisogno del transito militare, quindi negato il transito militare. Sì, che palle. Allora, ok. Wow, abbiamo un sacco di... Facciamo un altro attacchino, ragazzi. No, non sfidiamo la sorte. Io direi di rientrare da questo lato. Passeremo per la foresta. E ci rimettiamo in difesa della città. Che questo è il nostro compito, anzi, del ponte. Allora, qui dobbiamo reintegrare un po' di unità. 2 cavallerie vanno più che bene. Ok, qui continua la costruzione dell'avamposto militare, va bene così. Non c'è reintegro, ma perché è stato fatto quello che è stato fatto. Qui mi ho trovato un'altra spia. Ok, un esploratore. Come noi del resto. Allora, andiamo un po' più a nord a vedere. Non incontriamo nessun esercito. Scenderemo poi di qua.
per andare a vedere. Tu invece farai il giro da quest'altra parte allora a questo punto, per vedere un po'. No, non sembra ci siano altre truppe. Però ragazzi lo sappiamo, dobbiamo stare attenti perché prima non mi fido di Octodrum e poi non mi fido del fatto che ci sia tutta questa foresta, tutta questa macchia che nasconde i nemici. Sapete che nella puntata precedente ci hanno fatto lo scherzetto e non mi fido. Inoltre, con tutti questi fondi, ragazzi, io direi di andare a investire un po' di fondi anche su altre strutture. Meno 4 di cibo, meno 2 di cibo. Ah, allora, troppo cibo. Meno 4 di cibo anche questa. Tra l'altro io qui adesso potrei smantellare effettivamente la torre su Tuletum che sta al centro, però no dai, teniamola, va. Che non si sa mai. C'è qualche struttura che, ecco, tipo questa non sarebbe male. Andiamo a potenziarla. Non so, perché non so se la potenziarla perché vedo che è precario. Terrò d'occhio il bonus per vedere se me lo posso permettere. Qui me lo posso permettere. Qui sto già costruendo. No. Allora facciamo così. Invece di fare i mattoni, andiamo a farci un porto commerciale piuttosto. Andiamo a sviluppare un po' il porto in questa zona. Ci avanza ancora 4000. Vediamo cosa posso fare e poi chiudiamo la puntata. Aspettate. No. Ok, adesso ci arriva un po' di grana nei prossimi turni. Dovremmo rientrare un po' nella situazione. Qui andiamo a fare assolutamente i mattoni. E ok, direi che ci siamo. Qui a questo punto io andrei a prendere altre unità tipo allora 1200, 1400. Andiamo a fare una cavalleria. E va bene così. Così pian piano riempiamo tutta la richiesta. Qui siamo a 17, siamo vicini ragazzi. Siamo vicini al pieno carico per quanto riguarda la parte egiziana. Quindi tolti eventuali problematiche dovute ai prossimi turni, ragazzi, direi che la campagna egiziana può partire. Ma questo è qualcosa che vedremo nel prossimo episodio. Quindi, oddio, nei prossimi più che altro, perché non so se nel prossimo turno perlomeno riusciremo a partire, non credo. Però già dai prossimi secondo me potrebbe arrivare. Così seguirò quello che il Senato ha deciso per Roma. Io vi ringrazio per i like, per i commenti che ci sono stati in questi video, che sono stati veramente mi danno la carica per portare altri video più avanti. E poi vi ringrazio anche per l'entusiasmo e per seguire poi tutta la puntata fino alla fine. Un grande abbraccione e alla prossima puntata. Dagli Roma!